La folla urla i suoi colori. Alle canape i cavalli sono lucidi e nervosi, i fantini colorati. La folla è passionaria, per quattro volte i cavalli non si allineano alle canape. Anche l'attesa della folla fa spettacolo. Al via i fantini frustano i cavalli, si frustano a vicenda. La folla urla i suoi colori. Alla prima curva cade un fantino calpestato da un cavallo. Alla quinta curva cade un cavallo e si rialza con la zampa diventata un moncherino. Dal 1975 sono morti 51 cavalli. Infine la vittoria. La folla ha goduto abbastanza. I cavalli hanno sofferto abbastanza. Baci isterici che sembrano morsi al vincitore. La violenza dello spettacolo è perfetta.